Ogni minuto in Italia il cemento divora 100 metri quadri di suolo naturale. In un solo anno sono stati spazzati via oltre 24 metri quadri per ogni ettaro di aree verdi. E questo solo nelle città. Lo spreco di suolo sembra inarrestabile. Favorendo alluvioni, aumento delle temperature e delle isole di calore in città. Sul riscaldamento del pianeta. E diminuzione delle aree destinate alla produzione agricola. Il suolo è un bene prezioso, non sprechiamolo. Il suolo è un bene prezioso, non sprechiamolo. Il suolo è un bene prezioso. L'esole è un bene prezioso, non sprechiamolo.